Buon pomeriggio a tutti, benvenuti all'Ippodromo Arcoveggio di Bologna. Inizia questa domenica di corse, la penultima della stagione primaverile qui all'Arcoveggio. Ricordiamo che martedì ci sarà il Gran Premio della Repubblica e poi tutta l'attività si trasferirà all'Ippodromo del Savio di Cesena. Tutto pronto per questa prima? Giove Caff, Roberto Ruvulo, Grace Di Casei, Alberto Garruto, Gloria dei Venti, Maurizio Cheli, Trust of Flow, Simone Mollo, Guinea, VP dell'Annunziata. Problemi per numero 3 di Gloria dei Venti. Sono partiti con veloce Trust of Flow, il favorito che va al comando, la favorita che va al comando. In seconda posizione Giove Caff, in terza Grace Di Casei, in quarta Guinea. Segue lontana Gloria dei Venti dopo l'errore a partire. Completamento dei primi 200 metri in 15 spaccati, con Trust of Flow che guida liberamente nei confronti di Giove Caff, Grace Di Casei e Guinea. Fila indiana al completamento di 400 metri in 31,1, con la battistrada che continua a ritmo decisamente blando, non viene impensierita da nessuno. Può permettersi anche la curva di sinistra di totale controllo. 600 metri iniziali in 47,6. Si viene al passaggio sotto alle tribune, Trust of Flow in vantaggio, in seconda posizione Giove Caff, in terza Grace Di Casei. Sposta all'esterno Guinea che prova a recuperare qualche posizione a spesa zero. 800 iniziali in 1,4, addirittura sul piede dell'1,20 per Trust of Flow che viene rispettata anche dagli avversari. E così Giove Caff continua in seconda posizione alla corda, Guinea allo scoperto e poi Grace Di Casei. Chilometro in 1,21, Trust of Flow all'esterno Guinea, la corda Giove Caff e la retroguardia Grace Di Casei, con l'imbattuta figlia di Mr. JP che continua in controllo, 14,8 di là, Trust of Flow, Giove Caff all'esterno Guinea, contatto sempre Grace Di Casei quando siamo ormai all'imbocco dell'addirittura d'arrivo e Simone Mollo conduce Trust of Flow verso l'ottava vittoria consecutiva, allunga Trust of Flow che se ne va dai rivali. Trust of Flow che fa 8 su 8, vince a passeggiare, Giove Caff è secondo, Guinea terza. 1,16,9 il dozzinale ragguaglio cronometrico, un buon 28,1 per gli ultimi 400 metri di corsa, tutto super facile per Trust of Flow, Simone Mollo, per Marcos Morgon, l'Écurie di Pierre Pellerot, per la 4 anni da Mr. JP ed Épreuve, che si mantiene imbattuta. 8 vittorie in 8 corse per lei, Giove Caff è secondo. Al terzo, Guinea.